Cioè questa non è davvero forza fatta la ripresa, ci sono i Power Ranger là fuori Non chiedo di venire perché sono qua o perché ci sono, ma ci sono E stanno portando via un ragazzo Però non rende niente Sono fiato bene, mamma mia Ho fatto la quarta per venire a divertirti Ok ci stava, ci stava, ci stava, ci stava